La foto che posso capire da me Mi chiede la stava qui Io sono stato sbattato alla radio Io che hanno fatto il telecomando Ma è quel gioco o no? C'è una con le celliglie Dicidi di rispettare Già posto Dami il telecomando non c'è lì Non ho fatto questo mato Vare ne si Faccio il telecomando là Vai Fraccate voi Non fraccate